La lucertola Lella è lecca lecca lunare Lella, la lucertola, adorava i lecca lecca Un giorno lesse sul lucertola Times che sulla luna c'era un enorme lecca lecca al gusto di lasagne Senza pensarci due volte, Lella si lanciò in un'avventura lunare Costruì un razzo con lattine di limone e lo alimentò con lava incandescente 3, 2, 1, lancio! gridò Lella e il razzo partì come un lampo Arrivata sulla luna, Lella saltellava leggera come una libellula Finalmente vide il leggendario Lecca Lecca Era grande come un lago Lella lo assaggiò piano piano Ma... Il sapore era terribile Sembrava di masticare polvere amara e metallica Delusa ma divertita Lella tornò sulla terra La prossima volta Disse ridendo Leggerò meglio le etichette Era un lecca lecca al gusto di lattuga lunare Eeeh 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 Grazie.